Panorama Sardo, in collaborazione con Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Fratelli Cellino, la qualità è emozione. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. SE Trand, settore ecologia, dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Posso chiederle da che ora è in fila? Non da molto, una mezz'oretta, non di più. Da un'ora? Un'oretta. Però ne vale la pena? Speriamo, ma penso proprio di sì, vista l'organizzazione sì. Questa che sagra è per lei la numero? La numero sarà la numero 20, la numero 30. Sono un turista e me la sono persa lo scorso anno perché pioveva, perciò quest'anno mi sono preparata in tempo. È la prima volta che venite alla sagra? Quindi non avete idea di come andrà? Esatto. Sono buone. Vedremo. Nella giornata siamo contenti di partecipare alla sagra delle cozze di Olbia. Beh, perché è un evento che ormai noi olbiesi non possiamo mancare, è una tradizione, quindi è bellissimo per noi. Perché San Simplicio, sono di Olbia e quindi c'è poco da fare. Siamo di Olbia. Non bisogna mancare. Assolutamente no. Vittiri siamo, provincia di Sassari. Siete venuti qua oggi proprio per la sagra? Sì. Ne vale la pena? Certamente. Abbiamo anche una figlia qua comunque. Perché le cozze di Olbia fanno la differenza e quindi ne vale la pena. Edizione ma 30esima, 40esima. La prima volta sì. E le cozze le conoscete? Mai assaggiato, prima volta che assaggio. Quindi sarà un'esperienza? Sì. Sì. Siamo di Torino. E le cozze di Olbia le piacciono? Molto. Da Sassari. Quindi avete fatto un po' di strada, insomma? Sì, un po' di strada, però ne è valsa la pena, anche per passare un fine settimana diverso. Speriamo siano buone, ma penso di sì, L'ho trovato Olbia molto cresciuta, sta migliorando. Ho anche, a dirlo onestamente, un po' di paura anche che sovrasti Sassari, anche perché comunque Sassari un po' sta andando in decadenza e comunque il fatto di non avere né porto né aeroporto senz'altro mette in difficoltà Sassari rispetto a Olbia. Vedremo un po'. Speriamo che non la sentano allora i sassaresi. Speriamo che non mi sentano i sassaresi, però anche loro concorderanno con me. Da Cemagna, Francoforte. Ed è la prima volta che viene alla sagra delle cozze? Sì, in questo posto sì. E le cozze di Olbia le conosce? Solo private, mangiare fuori così no. Private perché abita mia sorella qui da 60 anni. E allora buon divertimento e buon appetito. Grazie. Quando c'è ancora con questa lunga fila. Ce la farà, vedrà. Grazie. Il tempo ci sta assistendo, tutto quanto, le persone lo stesso, e dunque buona sagra a tutti.
Maddalena queste cose. E questo castelletto qua? Questo è solo per me. Sì, Gonzaga, sì. Buone? Adesso lo dico al cuoco. Questo è un modo artistico di conservare le bucce. Esatto. E poi cosa ne fai? Prendono meno spazio, le sfogate le butto. Dopo che ho fatto tutto questo lavoro. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Esiste una terra famosa per il suo grano, dove da generazioni si tramanda l'arte della macinazione, che una famiglia ha trasformato nel metodo Alma a doppia decorticazione. Alma, dal latino anima, perché macina solo l'anima del chicco, quella più pura, che dà alla pasta un colore brillante e un gusto intenso. Così nasce la nuova pasta Cellino. Fratelli Cellino, Mastri Mugnai, dal 1955. Remosa, in attività in Sardegna dal 1955. Oggi è leader nazionale nello sviluppo del progetto Idrogeno Verde. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Difficile rapporto con le banche? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bello. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. Il dettaglio sul sito spheres.it.
Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'innovazione più avanzata. Setrand, settore ecologia. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti speciali pericolosi e non pericolosi. Grazie agli impianti innovativi e al costante sviluppo tecnico recuperiamo oltre il 70% dei rifiuti da noi gestiti. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Siamo di ritorno e tra poco vi parleremo dell'arte artigianale, che è da sempre la spina dorsale dell'economia italiana. La creatività che la contraddistingue è unica nel mondo. Micaela Vargiu nasce a Milano, ma da sempre si sente sarda nel cuore e nell'anima. Dopo una lunga esperienza sartoriale nel mondo della moda a Milano, nel 2008 decide di tornare in Sardegna, dove apre una sartoria per coltivare la sua passione. Rispondendo al richiamo delle proprie radici attraverso l'esempio dell'amore e il rispetto per la Sardegna ricevuto dal padre, Micaela Vargiu ha cominciato un viaggio di ricerca e scoperta delle particolarità dei tessuti tradizionali sardi realizzati al telaio. Agli esordi il marchio Micaela Vargiu presentava borse da viaggio e borsetti, oggi spazia anche nei complementi d'arredo. E la vedete tra di noi, siamo collegati con Cagliari e con la designer Micaela Vargiu. Buonasera, benvenuta tra di noi. Buonasera. Buonasera a voi, grazie dell'invito, piacere. Piacere. E piacere nostro. Ed ecco, tuffiamoci tra le domande immediatamente. Ed ecco la prima, Micaela, per te. Fin dall'inizio di questa tua avventura imprenditoriale, il claim pubblicitario che distingue i tuoi prodotti è "per chi viaggia sardo". Abbiamo detto è molto bella questa definizione. Qual è in fondo però il significato di questo slogan, Micaela? Il significato era praticamente racchiuso nella mia idea di far conoscere la Sardegna non solo attraverso le sue tradizioni, le sue bellezze intese, quelle che conoscono tutti, quelle paesaggistiche, spiagge, insomma, la natura, ma quelle più profonde e arcaiche che attraverso i miei manufatti possono fare il giro del mondo, perché possono essere indossate oppure far parte di inserite in un contesto domestico, anche al di là dall'altra parte del mondo, lontanissimo dalla Sardegna, perché poi la Sardegna sappiamo tutti che molti non sanno neanche dove è situata, però questo è l'intento, far conoscere la Sardegna lontani. Fantastico. E Micaela, per chi viaggia sardo, ha assunto nel tempo anche un significato profetico. I tuoi articoli sono arrivati perfino in Giappone, dove hai recentemente sviluppato una collaborazione con un'importante azienda locale per promuovere e vendere l'artigianato sardo. Di che cosa si tratta? Ma in realtà questa collaborazione è nata nel 2023, ma possiamo fare anche un passo indietro, perché già qualche anno prima nel mio laboratorio venne a trovarmi una signora giapponese molto, molto elegante e molto carina, che si era innamorata delle mie cose seguendole sui social, e con grande stupore mi comprò diverse collezioni di borse, fece un bel acquisto perché voleva comunque portarle in Giappone e testare l'interesse dei giapponesi verso questi manufatti. Ci fu un riscontro e di conseguenza è nata la necessità di fare qualche cosa di più serio, diciamo.
Quindi l'anno scorso ho depositato il marchio anche in Giappone e insieme a queste persone ho partecipato a una fiera internazionale per l'interior design, perché nel frattempo io poi ho iniziato anche a creare delle cose, degli accessori per la casa, e quindi ho partecipato a questa fiera internazionale e un pop-up dedicato alle borse a Tokyo. C'è stato un buon riscontro e quindi insomma da lì è nata questa collaborazione. Incredibile. Un po' Evviva. della Sardegna è arrivata anche in Giappone, penso un po'. Sì. Che bello. Ma apprezzano molto. Sì. Possiamo immaginare. Intanto Micaela, il tuo lavoro si sviluppa tra passato e presente, tra tradizione e innovazione. Hai messo a frutto i risultati di un'altra tua grande passione, la fotografia. Ecco, raccontaci in che modo. Con la mia passione della fotografia ho iniziato a seguire le manifestazioni folcloristiche e carnevalesche che qui sono molto sentite. E quindi è nata questa l'esigenza di trasferire questi scatti fotografici, stamparli su della stoffa e inserirli e unirli ai tessuti della tradizione, i tessuti fatti a telaio, creando dei mosaici per raccontare sempre a mio modo la Sardegna, perché poi naturalmente nel momento in cui questi oggetti escono dalla Sardegna, le persone possono scoprire la Sardegna sempre sotto altri aspetti. Sempre per chi viaggia sardo viene fuori sempre questo slogan. Ed è vero, perché la Sardegna è così importante da scoprire, ha tanto da farci vedere. Ma che bella idea, tra l'altro. Complimenti. Dalla foto al tessuto, è incredibile. Un artista, Micaela. Grazie. Allora, sappiamo che ogni più piccolo paese della Sardegna conserva antichi e preziosi segreti di tradizioni millenarie, con colori, disegni e tessuti diversi, unici ed esclusivi. Che cosa ti ha più sorpresa in questo viaggio alla scoperta delle tue radici? Diciamo che ho percepito un attaccamento viscerale verso le tradizioni che soprattutto nelle piccole realtà della Sardegna sono molto come posso dire, molto evidenti e si tramandano di famiglia, di padre in figlio, di madre in figlia, e non si perdono, e per le quali io nutro un profondo rispetto, perché io sono di padre sardo ma sono nata a Milano, quindi diciamo che io qui sto un po' in punta di piedi, e quindi perché insomma bisogna un po' entrare nei meccanismi per far sì che le persone possano accettare e possano poi condividere con te determinate conoscenze. Giusto, e decisioni. Molto bello. E per terminare, credo che è giusto ricordare agli amici magari dove è possibile ammirare e anche acquistarle le sue creazioni. In che modo, ecco, ci può guidare? Dov'è che possiamo ammirarle e acquistarle? In Sardegna ci sono diversi luoghi, però per chi vive lontano c'è un sito ufficiale dove poi all'interno si può acquistare e spedisco. Tra le altre cose ho già anche spedito, ci sono stati dei clienti dal Canada che mi hanno ordinato dei manufatti, perché comunque lavoro anche su commissione. È molto bello che il cliente possa chiedermi un qualche cosa di personalizzato e in funzione dei loro gusti. Quindi possiamo insomma guardarlo anche online. Qual è il sito? Su quale sito ci vuole dirigere? Lo devo dire? Certo, prego. Certo, può. www.micaelavargiu.it. Grazie. Facilissimo. Faremo sicuramente il mio nome e cognome, e poi le pagine Facebook e Instagram, che comunque sui social si può
vedere quello che faccio. Grazie per aver portato anche una ventata della Sardegna, della bella Sardegna. E la ringraziamo ancora una volta, veramente è stato un piacere averla con noi, la designer Micaela Vargiu. Grazie mille, buonasera. Grazie, buonasera. Grazie a voi, a presto, buonasera, grazie mille. Buonasera. San Teodoro, tra la spiaggia della Cinta e il Punta Dia Golf Club, con una serie di presenze di spicco, golfisti, piloti, amanti del mondo, che segue sicuramente le novità. Il golf che piace, curato dal maestro Roberto Pompei, con una presenza d'eccezione, quale quella di Gianfranco Zola, e soprattutto una delle donne che al volante hanno scritto la storia in Italia, Prisca Taruffi, figlia di Piero, indimenticato pilota della Ferrari negli anni 50, che ha vinto anche una medaglia. Questa è la storia di 3 giorni straordinari, sposate dal comune di San Teodoro e dall'assessorato regionale al turismo. Un momento che esalta il territorio, esalta la competizione e mette al via quelle che sono le miscele vincenti per dare visibilità alla Sardegna. La Gallura ne può trarre benefici soprattutto nel prolungamento della stagione e nell'anticipare la stagione. Questo è importantissimo perché noi vendiamo da sempre, abbiamo turisti da tutto il mondo nei periodi estivi, ma all'aprile, maggio, il settembre e l'ottobre... Su questo avete trovato una sintonia anche con il neoassessore Franco Cucurito, assessore al turismo regionale. In che modo si può rafforzare questa credibilità? Guarda, è stato un incontro assolutamente positivo perché l'assessore è stato prodigo di consigli e soprattutto di apprezzamento per questo tipo di manifestazioni che punta alla qualità. Gianfranco Zola, la terza edizione del Golf Link Invitation qui a Punta Dia, è una sensazione particolare, giocate in spiaggia, avete giocato insomma nelle buche, nel green del Punta Dia Golf Club. Tu sei un po', come dire, il punto di riferimento per le persone che cercano di avvicinare tutti, anche le municipalità, al golf. È facile, complicato, come succede? Dio no. Io sono un grande appassionato di questo sport. È uno sport che ho imparato a Londra, mi sono stato coinvolto a Londra e devo essere sincero, mi piace tantissimo. Mi serve molto perché comunque è un sostitutivo da quando ho smesso di giocare del calcio e quindi è una cosa che mi diverte. Poi è un grandissimo sport, si gioca in ambienti straordinari come quello di questo torneo, si gioca con 18 buche nel campo di Punta Dia che è bellissimo, campo molto molto bello. Confine con la spiaggia, proprio attaccato alla scogliera, alla spiaggia, è bellissimo. Poi dopo le seconde 9 con i 18 si giocano in spiaggia alla Cinta ed è una cosa, una novità perché se io sappia non ci sono dei tornei che si giocano in questo modo in un campo da golf e poi in spiaggia. Io l'ho fatto l'anno scorso, era bellissimo, veramente molto piacevole. Quindi un punto in più per il comune, per la municipalità di San Teodoro, che ha una visibilità enorme, oltre alla tua presenza, l'organizzatore Roberto Pompei, un maestro molto conosciuto, e c'era anche Prisca Roberto Pompei, che è il maestro che ha organizzato, e tra gli altri c'era anche Prisca Turanci, che è ovviamente la figlia del grande pilota automobilistico. Ecco, cosa vuol dire mettere assieme personalità dello sport, dello spettacolo anche in una legge di questo tipo? Questa è una delle grandi potenzialità di questo sport, è uno sport che appassiona a molti di diversi ambiti, calciatori, appassionati di moda, appassionati sportivi, automobilismo, insomma coinvolge un po' tutti, è uno di questi dei vantaggi di questo sport. Poi ha il vantaggio di essere accessibile a molti e lo si può giocare anche fino a tarda età, quindi questi sono i vantaggi di questo sport. Come dicevo prima, si gioca in contesti veramente molto belli, questo di Punta Dia è una cosa speciale, però
in genere si gioca sempre in un ambiente veramente molto bello. Ultima domanda riguarda il Cagliari, poi evolvendo la situazione su questi che siano problemi per salvarsi. Cagliari è una squadra che è salita dalla Serie B, il primo anno che sale dalla Serie B è sempre storicamente molto difficile, i giocatori si devono adattare al livello. È stato bravo Ranieri? È stato non bravo, bravissimo, ma non avevo dubbi e se posso essere sincero ha fatto ancora meglio di quello che ha fatto l'anno scorso, che già era tantissimo, insomma, quindi, ma sono contento perché comunque in Sardegna meritiamo di avere una squadra in Serie A. Tu hai fatto eseguire Barella tanti anni fa, nel 2015 in Coppa Italia, Barella ha vinto lo scudetto, Sarde come me come te, qual è il pensiero? Beh, innanzitutto era facile farlo eseguire, era talmente bravo che, voglio dire, io non ho fatto niente, è stato lui che mi ha spinto a fare quello che ho fatto. No, sono contento perché è cresciuto veramente tanto, non sono anziano, è diventato un giocatore di valore assoluto in Europa. Poi, oltre che un bravo ragazzo, un bravo giocatore, è un sardo vero, e questo mi fa molto piacere vederlo a questi livelli e spero che continuiamo. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Remosa, in attività in Sardegna dal 1955. Oggi è leader nazionale nello sviluppo del progetto Idrogeno Verde. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Non c'è solo il credito bancario. Con i mini bond e le cambiali finanziarie coperti dal fondo di garanzia, i tuoi progetti trova investitori che credono in te. Contatta Spheres. Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Meno scartoffie e più efficienza? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Setrand, settore ecologia. Siamo in grado di attivare il servizio di pronto intervento ecologico in caso di emergenza e con potenziale contaminazione delle matrici ambientali. Forti delle nostre competenze e dei nostri mezzi, realizziamo bonifiche di siti inquinati anche da amianto. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Sapore di sale, sapore di mare, che hai sulla pelle, che hai sulle labbra, quando esci dall'acqua e ti vieni a sdraiare vicino a me,
vicino a me. Sapore di sale, sapore di sale, sapore di mare, un gusto un po' amaro di cose perdute, di cose lasciate lontano da noi, dove il mondo è diverso, diverso da qui, il tempo è dei giorni che passano pigri. La quinta edizione della veleggiata di beneficenza a supporto della lotta ai tumori promossa dagli armatori Vela d'Altura Sardegna e Salute Donna. Un'occasione che ha raggruppato pazienti oncologici e professionisti sanitari impegnati nel campo della prevenzione. La manifestazione velica consente nel corso di tutti questi anni di acquistare beni e servizi funzionali al miglioramento di cure e assistenza psicologica. Nell'edizione 2024 hanno preso parte alla regata nel Golfo degli Angeli di Cagliari 80 imbarcazioni con 500 persone di equipaggio. Sono state 170 le visite di prevenzione effettuate nel villaggio allestito presso il centro sportivo L'Aquila di Calata dei Trinitari a Susicu, Cagliari. Noi veleggiamo per questa iniziativa che è benefica, che per noi è molto importante. La prima edizione nel 2019, siamo molto felici perché c'è tanta partecipazione e tanto entusiasmo. Sì, è fondamentale per noi velisti riuscire in mare, riuscire a respirare aria di libertà. Una regata velica all'insegna del rosa per la prevenzione. Noi siamo un gruppo di persone che stanno organizzando grazie a due associazioni, una gli Armatori Vela d'Altura Sardegna che riunisce tante persone che hanno la passione per la vela e per le barche, e l'associazione Salute Donna, che invece è un'associazione di pazienti e medici che si occupa di prevenzione e di cercare di facilitare un pochino la vita alle pazienti oncologiche e ai pazienti oncologici. Ogni anno, siamo già alla quinta edizione, la Sail for Women ha un obiettivo. L'obiettivo di quest'anno, oltre a continuare già l'obiettivo dell'anno scorso che si prefiggeva di aiutare nella nutrizione i pazienti oncologici, quest'anno si prefigge di comprare anche dei visori per la realtà virtuale da utilizzare durante la chemioterapia o la radioterapia dei pazienti oncologici e per coinvolgerli in qualche modo in quello che poi è la parte velistica di questa manifestazione. L'associazione di prevenzione sono fondamentali, voi siete a fianco di questo evento perché prevenire è davvero uno dei principali gesti da fare per se stesso e per gli altri. Okay, sì, Salute Donna ha proprio come primo obiettivo la prevenzione. Noi facciamo le visite di screening sul territorio, quindi ci spostiamo lontano, diciamo, dalle città principali, perché poi la Sardegna è costituita da diverse zone un po' montuose, un po' difficili anche da raggiungere, per cui la gente non si muove se non sta proprio male. Quindi è proprio un nostro obiettivo quello di andare sul territorio per portare la prevenzione sul territorio. Quest'anno abbiamo voluto aggiungere alla Sail for Women, che è la manifestazione più importante che noi organizziamo insieme all'Avas, proprio come ha due scopi questo, la Sail for Women. Uno è quello di far vivere alle pazienti una giornata meravigliosa sulle barche a vela nei posti donati dagli armatori, che donano proprio questi posti, fanno salire delle persone, delle sconosciute, che però magari non sono mai salite, magari sono pazienti che sono appena guarite, e abbiamo visto che hanno un ritorno straordinario anche proprio dal punto di vista psicologico, della voglia di tornare a vivere. Quest'anno il secondo obiettivo è quello di mettere appunto questa giornata di prevenzione, queste 2 giornate di prevenzione, quindi fare una prevenzione un po' diversa da quella che si fa normalmente, perché normalmente si fanno per esempio le visite senologiche e poi la gente si prenota ad un numero, per cui nella giornata vengono 20-30 persone, che sono quelle che si sono riuscite a prenotare. Invece noi abbiamo voluto aprire a tutti. Chi arrivava aveva la possibilità di fare la visita subito,
al limite aspettava 2 o 3 persone che poteva avere davanti, ed è stata una cosa bellissima perché c'è stato il connubio proprio tra questi medici che sono stati, che sono e saranno domani straordinari. Sono 12 medici che si sono alleati con noi, hanno speso il loro tempo libero, sono venuti gratuitamente, hanno speso proprio il loro tempo libero per assistere i pazienti che venivano oggi. Veleggiare è sicuramente meglio che curare. Io voglio lanciare questo messaggio in quanto a me la vela ha letteralmente salvato la vita da un punto di vista mentale, in quanto non mi ha fatto pensare realmente al dolore che portavo dentro in tutti questi anni. Le Caralis Pink Team sono presenti a questo evento velico, ci incontriamo spesso nei nostri percorsi di reportage. Come va? Sì, buonasera. Siamo presenti come nel villaggio della salute, non potevamo mancare perché la nostra associazione promuove la salute della donna, essendo un'associazione di donne operate di tumore al seno, quindi la nostra mission è proprio quella di far conoscere il Dragon Boat, che è il nostro sport, come riabilitazione dopo l'intervento di tumore al seno. Questi giorni, con l'apice della regata, una regata in rosa, però saranno 3 giorni all'insegna della prevenzione e soprattutto dell'informazione, che è fondamentale. Sì, l'idea della veleggiata nasce proprio da questo, è un'occasione nella quale si fa dello sport, ma soprattutto si dà un messaggio importante che è rivolto in particolare alle donne, ma in realtà è rivolto a tutti. È fondamentale rispondere alle chiamate per lo screening e comunque fare dei controlli periodici anche per nei casi in cui per lo screening magari non si viene chiamati oppure si è in fasce d'età che vanno oltre quelle degli screening. Purtroppo in Sardegna la risposta alle visite di screening con chiamata è molto bassa, quindi una piccola parte della popolazione risponde ed è controllata. Questo significa che molte persone non fanno dei controlli regolari e purtroppo hanno delle diagnosi più avanzate che poi hanno una ripercussione sulla prognosi e quindi prognosi peggiori. Quindi noi vogliamo dare un forte messaggio di invito agli screening ed è per questo che abbiamo fatto un villaggio della salute con visite gratuite per tutti coloro che si sono avvicinati. Abbiamo fatto visite dermatologiche, visite senologiche, controlli della tiroide anche con ecografia. Domani avremo visite cardiologiche e la Croce Rossa ci sostiene in questo facendo i controlli della glicemia e della pressione arteriosa. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Nessuno lotta per la tua impresa? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Remosa, in attività in Sardegna dal 1955. Oggi è leader nazionale nello sviluppo del progetto Idrogeno Verde. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta.
Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. I dettagli sul sito sfirso.it. Fratelli Cellino, mettiamo la nostra qualità in buone mani. La farina per i professionisti. Nuovo mulino, nuove farine. Setrand, settore ecologia. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMA. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Così, solo la parola evoca un sacco di cose, uno può parlare di un generale, di un ammiraglio proprio dà l'impressione, quando si è sentito parlare delle famose battaglie navali, ammiraglio, quindi lei oggi è un ammiraglio. Sì, diciamo che sono un vecchio ammiraglio, nel senso che ho avuto la fortuna di arrivare al grado apicale, perché poi ammiraglio è un titolo, poi ci sono i vari gradi. Ma la cosa che mi piace sottolineare è il significato di ammiraglio. Dire ad esempio signor ammiraglio è un errore, perché è una parola araba, ammiraglio, che vuol dire signore del mare. Solo questo completa e fa capire l'importanza di arrivare a questo ruolo, a questo incarico. È chiaro che signore del mare presuppone che tu sappia andare per mare, ma soprattutto che tu sappia rispettare il mare. E questo è un elemento che è fondamentale ed è anche una delle attività che noi svolgiamo. Noi abbiamo 8.000 chilometri di costa in Italia, ma se noi parliamo di mare, talvolta ci troviamo di fronte a persone che ignorano, nel senso latino della parola, quindi non sanno cosa è il mare e cosa può dare il mare anche da un punto di vista economico. Quindi uno degli obiettivi che si prefigge la nostra associazione è proprio quella di far capire ai giovani soprattutto quanto il mare è importante e quanto può dare. È importante e il lavoro deve essere un lavoro continuo, assiduo, usando i metodi giusti, perché ai giovani bisogna anche saper parlare. E noi ci siamo aperti ai giovani con i giovani. Abbiamo qui un ragazzo che è un ragazzo che ha deciso di vestire il nostro solino, di portarlo con orgoglio. Beh, lui è la persona più adatta per parlare con i giovani, perché per quanto un ammiraglio possa parlare con i giovani rischia di essere capito poco. Il giovane ha il grimaldello giusto per aprire le serrature del cuore e della mente dei giovani. Oggi con i vari venti di guerra la Marina ha più di altri corpi assume un'importanza fondamentale, perché la Marina è quella che si sposta, è quella che va a fare i blocchi, è quella che va a fare, cioè spesso e volentieri sono i primi a trovarsi sotto il fuoco nemico e ci sono parecchie possibilità oggi. Come si vive? Guardi, intanto la Marina ha un elemento chiave che è autonoma, è indipendente, perché quando una nave parte ha tutto. E quindi riesce, e l'abbiamo visto anche soprattutto per calamità naturali, intervenire, fare da ospedale, fare da supporto continuo. Siamo stati, ad esempio, adesso mi viene in mente Haiti, dove la nostra portaerei è andata lì e ha prestato per mesi un'opera continua con tutte le associazioni di soccorso, di protezione civile. Quindi la Marina è la forza armata che più di altre può operare in modo isolato. È chiaro che dobbiamo avere anche una notevole capacità di gestione di queste crisi. Noi siamo militari, conseguentemente abbiamo degli ordini, però mi piace ricordare che quando si sta in mezzo al mare e succede qualcosa, talvolta, anche se i sistemi odierni sono tali da avere dei contatti immediati, ma il comandante deve prendere una decisione
e io vi posso assicurare che i comandanti della Marina sono tutti preparati per questo. Siamo persone responsabili, o meglio dovrei dire sono, perché non lo sono più io, ma sono persone responsabili e che hanno al cuore la pace. Sembra un assurdo, ma il militare, il marinaio sa cosa vuol dire la guerra e non la ricerca, però dobbiamo essere in grado di affrontarla e noi ci prepariamo e siamo preparati per questo. Continuate così a portare questa voce, questo messaggio, perché è molto importante. Ma noi abbiamo anche una dote, che è quella di essere determinati e di essere convinti di quello che facciamo. La portiamo avanti nonostante le grandi difficoltà che sussistono. Noi abbiamo il personale che è un elemento fondamentale, elemento strategico della Forza Armata, e grazie al personale che la Marina riesce ad arrivare a determinati livelli. Marinai si diventa per amore, tu perché? C'è un vecchio detto che recita: una volta marinaio, marinaio per sempre. È un po' come se questa uniforme, il solino in realtà, che ci identifica, ce lo sentissimo cuciti addosso. Probabilmente non possiamo definirlo un effetto pandemico, perché per scaramanzia non utilizziamo questo termine, ma diciamo che è una sorta di anello del DNA cucito addosso come un abito su misura. La Marina è come se ti appartenesse, te la senti addosso, e noi con questo tipo di attività, oltre a dare una continuità alla nostra stessa Forza Armata, cerchiamo di trasmettere, diciamo, alle generazioni future, invogliandole, facendole partecipare al percorso della vita marinaresca, che non può solamente definirsi come un percorso, diciamo, a sfondo militare, potrebbero essere tante le professioni legate, diciamo, al mare in generale. Noi ovviamente siamo legati al fattore Forza Armata, quindi cerchiamo di trasmettere in particolar modo quelli che sono i valori di una carriera nella Marina Militare. In questa sezione tu cosa sei? In questa sezione sono stato il vicepresidente, poi ho ricevuto la nomina da parte dell'ammiraglio Rosati, l'attuale presidente nazionale dell'Associazione Nazionale Marina d'Italia, a delegato regionale per i gruppi della Sardegna del Sud. Questa è una regione, come altre realtà d'Italia, che è divisa in due delegazioni, la delegazione Nord Sardegna e la delegazione Sud Sardegna, di cui fa parte anche il gruppo di Oristano, uno dei 400 gruppi presenti in tutto il territorio italiano. Ma aggiungo anche con orgoglio che l'Associazione Nazionale Marinai d'Italia ha anche la sua sede in rappresentanza a New York, a Filadelfia, così come ce l'ha a Sydney e in alcune altre realtà d'Europa. Felicissimo di questa giornata assieme al Presidente Nazionale, mi fa davvero molto piacere, quindi vi lancio un bel cin cin. Cin cin! Si è svolto a Villamarri il 27° convegno regionale Maître dell'anno, i grandi ambasciatori del turismo. A mira l'Associazione Maître Italiani Ristoranti e Alberghi, insieme con l'Istituto Professionale Alberghiero di Villamar e gli sponsor tecnici, dopo una lunga giornata passata tra gli allievi dell'istituto e i protagonisti dell'evento, si sono ritrovati per le premiazioni da Arieddas, la nuova struttura ricettiva della cantina Suentu di San Luri, dove tutti insieme, i collaboratori e organizzatori, hanno potuto festeggiare i premiati e la buona riuscita dell'evento, che porterà la Sardegna a consolidare il suo ruolo nella categoria a livello nazionale. Presidente, approfitto della sua presenza perché ogni anno, soprattutto in Sardegna, viene sempre un po' a mancare a livello turistico l'accoglienza, le maestranze sarde, che sono davvero anche eccellenti, però si lamenta sempre il fatto che ce ne siano poche. Ma perché questo dato, che poi viene sempre o smentito o confermato, o comunque, mi permetto di dire, un po' anomalo, visto la fucina, visto i laboratori degli alberghieri sardi che sono di livello? Allora, più che la maestranza e l'accoglienza viene a mancare la manodopera così chiamata, ma non è solo un problema a livello regionale, è un problema a livello nazionale, perché tante regioni si lamentano che non c'è più la voglia di fare questo mestiere. Allora, come ho detto precedentemente in un convegno regionale che abbiamo avuto ad Olbia al Felix Hotel, il problema è notevole.
si allarga veramente tantissimo, ma non è dovuto solo ai ragazzi che non hanno voglia di fare questo mestiere. Noi professionisti abbiamo attribuito le colpe in diverse maniere. La prima, è un problema delle scuole alberghiere, dove purtroppo, ahimè, non ci sono delle persone che insegnano, che fanno formazione e che amano questo mestiere. Quindi se uno non ama questo mestiere non può trasmettere l'amore, la passione e incentivare e spronare questi ragazzi. 2, non possiamo continuare a dire che c'è la mancanza di personale se poi noi grandi albergatori non diamo e non riconosciamo un merito ai professionisti. Prendiamo persone trovate per caso e le sostituiamo ai professionisti, e questo va a discapito delle aziende e del servizio e a discapito del cliente. Ok? Terzo, purtroppo, ahimè, il governo dovrebbe cambiare sistema, nel senso che deve restituire una dignità ai professionisti, riconoscere le qualifiche in modo che tutti gli albergatori debbano scegliere un professionista al posto di un non professionista e quindi trovare persone qualificate. Questo è il vero problema per il quale non si trova un professionista e non si trova personale sul mercato. Bisogna pagarlo, restituire la dignità e soprattutto promuovere chi è un professionista. Per quanto riguarda i gap, certamente non è la formazione, ma naturalmente bisognerà migliorare quelle che sono le tecniche proprio di collaborazione con le strutture e quindi una presenza molto più costante di tutor, docenti ed esperti, insomma, di tirocinio. Ritornando un po' all'evento di oggi, abbiamo visto è stato nominato un sardo maître dell'anno che andrà poi a fare i nazionali, ma i ragazzi si sono molto divertiti, difesi bene, e comunque l'approccio con la professionalità è fondamentale. Voi come docenti, lei come dirigente, in assoluto spingete quella che poi è non solo la formazione ma anche la capacità di poter scegliere per questi ragazzi. Certo, sono loro che comunque i protagonisti del loro sapere, quindi noi diamo gli strumenti, poi il percorso insomma se lo costruiscono man mano nel tempo, anche secondo quelle che sono le loro capacità, le loro abilità e anche la loro disponibilità comunque ad andare anche fuori, perché insomma non è semplice. Per questo abbiamo previsto anche per i prossimi anni una collaborazione non solo a livello regionale ma nazionale con altre scuole di altre regioni. Dottoressa, lei non è sarda, arriva da una terra comunque che è dedita come tutta l'Italia alla cultura, al turismo e all'esperienziale. Che consiglio può dare ai suoi allievi e anche ai suoi docenti, che poi sono i suoi collaboratori che lei insomma gestisce ogni giorno, per poter far sì che queste maestranze sarde emergano? Di avere il coraggio anche del nuovo, cioè di non fossilizzarsi sulle conoscenze pregresse, ma di sperimentare, perché la sperimentazione può portare a conseguire nuove conoscenze, a fare nuove esperienze, a crescere sia culturalmente che professionalmente. Prima di dare la linea alla regia, ricordiamo che l'Istituto di Villamar fa parte di una serie di istituti superiori, ci ricorda? Sì, è un istituto alberghiero che comunque fa parte di una rete di istituti alberghieri a livello regionale e nazionale, che è Renaia, alla quale noi aderiamo, siamo soci, partecipiamo a tutti gli eventi formativi a livello sia regionale che nazionale. Professor Campus dell'Istituto Alberghiero di Villamar, oggi è una giornata intensa, un 27° convegno regionale ma in chiave nazionale. Assolutamente sì, è un convegno interessante soprattutto per ciò che riguarda la scuola, per ciò che riguarda i ragazzi, in quanto abbiamo dei maître di fama regionale, nazionale e anche internazionale,
con il fiduciario della Regione Sardegna, il maître Nando Curreli. È una collaborazione che è al secondo anno, speriamo che duri ancora, in quanto è una situazione un po' da portare avanti con grande difficoltà, con degli sponsor, con l'organizzazione della scuola. A tal proposito ringrazio la preside, ringrazio la DSGA, ringrazio il mio collega per ciò che riguarda la cucina, il professor Urso, ringrazio il professor Fenu per ciò che riguarda l'accoglienza e tutti gli ospiti. Un evento che si è praticamente svolto durante tutta la giornata, che ha visto tanti protagonisti fino al vincitore di Maître dell'anno 2024 che andrà alle nazionali, giusto? Assolutamente sì, abbiamo iniziato dalle 10 di stamattina, hanno gareggiato anche gli alunni, 4 alunni della scuola alberghiero e poi il Maître che verrà premiato in questa cena di gala più tardi. Professore, approfitto della sua presenza perché noi ci siamo ritrovati anche l'anno scorso, no? Sempre all'inizio della stagione. C'è sempre una lamentela un po', diciamo, su tante campane, no? Sulle maestranze, ma voi come istituto, anche come gli altri colleghi degli istituti alberghieri sardi, posso dire sfornate tanti ragazzi che si diplomano, alcuni sì è vero vanno a fare stage fuori, altri restano qui in Sardegna, però c'è sempre questo problema, ma perché? Ma il problema riguarda soprattutto il fatto che i ragazzi che noi sforniamo, abbiamo tantissimi ragazzi che lavorano anche nella zona di Portocervo. La situazione è un po' critica anche perché noi come scuola abbiamo poche ore e in quelle poche ore dobbiamo dare delle basi che poi i ragazzi mettono a disposizione nei vari alberghi. Quindi la situazione è abbastanza critica per ciò che riguarda le ore negli istituti alberghieri, ma dopo troviamo soprattutto un personale abbastanza professionale e competente che ci aiuta a portare avanti questi ragazzi. Signor Patteri, lei ha vinto oggi, è stato insignito come Maître dell'anno 2024 e rappresenterà la Sardegna perché andrà alle nazionali. Sì, oggi siamo stati tre concorrenti e io ho avuto la fortuna e l'onore di vincere questo premio e questa manifestazione 2024. Certo. Da quanto tempo fa questo lavoro? 37 anni. 37 anni faccio questo lavoro e sono Maître dal 2008. Faccio parte della Mira dal 2009. Come vede l'evoluzione di questo lavoro che c'è sempre più bisogno di professionalità ma soprattutto di portare avanti i territori di appartenenza? Certo, di portare i territori di appartenenza senza ombra di dubbio. Purtroppo in tutto il mondo abbiamo questo problema di carenza di personale per tanti motivi, che non stiamo qua a elencarli, ma sono tantissimi motivi. Però la Sardegna cerca comunque di ritagliarsi il suo spazio, le sue conoscenze e la sua cultura. Ma forse perché siamo un po', come si dice, duri noi sardi. Abbiamo un po' la testa dura e cerchiamo di fare il nostro meglio sia qua in Sardegna sia dovunque non andiamo a lavorare, ecco, cerchiamo sempre di fare il nostro meglio. Cosa porterà il concorso nazionale di queste giornate qui in Sardegna che l'hanno vista vincitore? Sempre lo stesso piatto che ho vinto oggi, un bellissimo piatto che ho raccolto sia lo zafferano di San Gavino, sia le fave fresche, i carciofi freschi dalle mie parti di Rosei. Io sono di Rosei, abbiamo queste cose che sono eccellenze dal mio paese. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata.
Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Vini nuovi da terre antiche. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Difficile rapporto con le banche? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Remosa, in attività in Sardegna dal 1955. Oggi è leader nazionale nello sviluppo del progetto Idrogeno Verde. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. I dettagli sul sito sfirso.it. Scopri le fette biscottate speciali Cellino. Latte e miele, ciocco-fette e fette di bosco. Tutte senza lattosio e in comode monoporzioni da 4 fette. Per una fetta sempre biscottata. Setrand, settore ecologia. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMA. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Nicola è diventato non solo l'erede di Gigi Riva, ma quello che rappresenterà il padre in tutte le manifestazioni che si stanno svolgendo in Sardegna. Nicola ha avuto la sfortuna di avere un grande padre per la Sardegna. Diciamo che la Sardegna, lui è venuto qui, io sono un emigrato anch'io, quindi però lui ha lasciato tanto. Quanto ti costa questa eredità? Ma dai, non mi costa assolutamente, fa piacere, ci sono tantissime manifestazioni, quando posso vengo, anche perché l'amore della Sardegna è veramente enorme e non è mai finito e penso che durerà a lungo. Non finirà mai? Sì, assolutamente, fa piacere davvero, poi chiaramente anche io ho i miei impegni, il lavoro e quant'altro, però quando posso vengo. Sardi nel mondo, cioè più mondo del tuo, cioè potevano fare un appendice, sardi nel mondo e nell'acqua, questa è la tua storia. Oggi qui sei venuto per raccontare qualcosa di te e raccontaci, dici 2 cosettine veloci dell'ultima tua fatica. Bah, fatica, mi sto riprendendo, sono passati quasi 2 mesi e sto iniziando a riprendermi proprio in questi giorni. È stata durissima, 120 giorni in mare, in solitario, senza assistenza, senza scalo, una vera quarantena di 16 settimane intorno al globo, insomma non è poco. Non è poco, soprattutto nella parte sud, perché nella parte nord ancora per me è un bel navigare, ma quando si va poi nel Southern si arriva vicino all'isola di Tristan, a sud del Sudafrica, vicino all'Antartide, da lì a circumnavigare lasciando l'Australia a sinistra, Nuova Zelanda a sinistra e il Sud America a sinistra, sono quasi 2 mesi di navigazione circumnavigando appunto l'Antartide, sono i peggiori perché
Là siamo nei 40 ruggenti e 50 urlanti, cioè la porzione di pianeta che per 360 gradi non ha terre emerse, quindi mari e venti, il mare e tutti i venti si incrociano. No, si incrociano e crescono a dismisura perché non hanno ostacoli. Ma c'è proprio umanamente qualche momento di terrore? Sì, un po' sì, quando questa regata è un po' una caccia di tempeste, no? Per andare più veloce degli altri, e quindi è un continuo ricalcolo della rotta, un po' come si fa col navigatore sul telefono, per cercare il miglior percorso in rapporto alla miglior velocità, il miglior vento, il miglior mare, eccetera. E questo ricalcolo continuo ti porta sempre borderline con le tempeste. Però queste tempeste intanto si spostano e a volte sei un po' più del borderline e le prendi. O ti rinforzano anche addosso perché vanno più veloci di te, quindi ti raggiungono, ti investono. E può capitare, e capita, che la prendi non nel modo migliore. Una curiosità mia che ho sempre avuto, ma come si fa a dormire? Allora, si dorme abbastanza, Inconcepibile. la risposta che ti do fa capire molte cose. In queste condizioni di mare e di vento non si riesce a stare in piedi in barca, è molto faticoso e non si riesce a stare bene neanche seduti. La cosa migliore è stare orizzontali, quindi la posizione di default, cioè basica, che per l'uomo stare in piedi, qui è stare a letto, orizzontali, buttati per terra, perché orizzontale non ti puoi far male, non puoi cadere, ed è anche un momento di riposo. Quindi è un continuo alzarsi e sdraiarsi continuamente, e ogni volta però che ti sdrai magari puoi avere 1 minuto, 10 minuti, anche un'ora, quello che è di pausa, di tregua, e dunque bene o male un po' ti addormenti, un po' no, sei sempre vigile, però sei assopito, ed è un momento anche di riposo anche quello, per cui alla fine si riposa. Sorradile, un piccolo paesetto sperso, però bellissimo, con un panorama che vediamo. Tu oggi sei qui in veste di ambasciatrice, una che è stata nel mondo e che ha portato il nome della Sardegna. Oggi sei qui, dovrai raccontare la tua storia, hai scritto anche un libro dove racconti la tua storia, hai ricevuto dei premi dovuti al fatto dell'inclusione, la tua volontà di stare al pari con gli altri. Raccontaci brevemente la tua storia. Diciamo che la mia storia è appunto di quando, come una bambina cresciuta negli anni 70, che ha scoperto di essere sorda all'età di 7 anni, e diciamo che quello è stato il momento in cui io ho capito che per essere inclusa dovevo essere brava, e quindi dovevo cercare di studiare, di darmi da fare, perché quello era l'unico modo che io potevo sentirmi integrata. È stata una spinta interiore che però appunto mi fa sentire sempre come se mi manca qualcosa, e quindi la mia vita è sempre stata un voler appartenere, un voler cercare di essere considerata. E grazie a Dio ci sei anche riuscita, però. Speriamo. E quindi ho sempre fatto le cose motivata da questo, diciamo, la mia motivazione interiore. E quindi io adesso lavoro nel mondo dell'inclusione, ed è una cosa alla quale sono molto appassionata, proprio perché io ho una disabilità, io sono sorda, e quindi per me il senso di appartenenza dell'inclusione è un diritto, un valore universale. Cofimer, consorzio di garanzia collettiva Fidi, dal 1977 a sostegno del terziario. Il partner migliore nella ricerca di finanziamento più adatto a voi e nella trattativa per ottenere un fido alle migliori condizioni. Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva Fidi a sostegno del terziario, in Sardegna.
Nel cuore della Sardegna esiste un luogo dove natura e bellezza si incontrano. È qui che nascono i vini della cantina Suentu. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Meno scartoffie e più efficienza? Conta su CNA. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Fai impresa, la fai bene, meriti credito. Le garanzie diventano importanti. Il fondo di garanzia agevola il tuo accesso al credito. Se una banca ti presta denaro, hai garanzia a prima richiesta. Se ottieni 100, la garanzia copre fino a 80. La maggior parte delle garanzie è gratis. Il dettaglio sul sito spheres.it. Remosa, in attività in Sardegna dal 1955. Oggi è leader nazionale nello sviluppo del progetto Idrogeno Verde. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Tutto inizia da un amore. Le farine, i mangimi, la pasta, le fette biscottate, la distribuzione, l'ospitalità. Dal 1953, Gruppo Cellino. Non c'è limite ai sogni. Siamo la più grande industria tipografica della Sardegna. Dall'81 stampiamo tutte le tirature, su tutti i supporti e con le tecnologie più avanzate del settore, garantendoti elevatissima qualità e la più totale dedizione e cura. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. SETA, settore ecologia. Forti delle nostre competenze e dei nostri mezzi, realizziamo bonifiche di siti inquinati anche da amianto. Mettiamo a disposizione la nostra struttura organizzativa fornendo un valido supporto per la gestione dei rifiuti pericolosi e non pericolosi, in linea con la nostra certificazione EMA. Dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna. Set me free. Unchain my heart, baby, let me go. Unchain my heart, 'cause you don't love me no more. Lunga fila per entrare al Salone del Libro. Sì, assolutamente, ha continuato a diramarsi, a intrecciarsi e poi usciva addirittura in strada. Ma questa voglia di leggere? Beh, assolutamente c'è. Poi sono molte conferenze interessanti ed era un peccato mancarle, valeva la pena arrivare in tempo. Ah, cioè pazzesco, sono qua dalle 9:35. Ma questa voglia di leggere? Gli italiani non leggono. Sì, silenzio. Sì, vale la pena, è un piccolo sacrificio che si può fare, anche perché nel frattempo noi abbiamo letto dal Kindle, quindi tutto piacevole, siamo sempre ottimisti. Dai. No, esattamente, molto interessante, sarà una bellissima esperienza. Gli editori isolani protagonisti al 36esimo Salone Internazionale del Libro di Torino sono 15, negli ampi spazi dello stand della regione sviluppato su una superficie di 120 metri quadri, 35 iniziative con la presentazione di 27 libri pubblicati dagli editori sardi presenti, diversi momenti culturali, tra i quali quelli per ricordare le figure di Michela Murgia, Maria Giacobbe, Gigi Riva ed Enrico Azzeni. Mentre tutti i giorni sono stati programmati laboratori per i bambini su tecniche di stampa e graphic novel. Inoltre 2 eventi off in collaborazione con scuole di altre regioni, perché la novità dello stand è l'effetto ponte tra la Sardegna e la penisola. Novità della 36esima edizione del Salone sono i tavoli tecnici organizzati con insegnanti, promotori culturali, librai ed editori. Al Salone del Libro ancora un altro anno, vale la pena davvero leggere? Vale la pena esserci perché è un momento importante. La casa editrice che frequenta a Torino sin dalla prima edizione si è resa conto quanto sia importante avvicinarsi al grande pubblico anche per far uscire il libro dall'isola. Questo è un momento, diciamo, dell'anno dove in qualche modo si fa un po' la situazione del momento. E
veramente entusiasmante vedere i corridoi del salone pieno di giovani, quindi ci fa capire che la carta è ancora l'elemento base per poter distribuire cultura a livello diciamo nazionale e internazionale. Da anni ci stiamo dedicando anche alle produzioni in più lingue, proprio per cercare di avvicinare il grande pubblico, anche quello dei turisti, che arrivano in Sardegna e trovano la cultura sarda in tutti i suoi tematismi nella lingua di appartenenza. Quindi è uno sforzo importante, è un impegno continuo e questo però ci ripaga con grandi soddisfazioni, ecco, di apprezzamento delle novità che portiamo quest'anno. Sono 5 novità, tutte rappresentate e tutte presenti qui al Salone del Libro. L'Associazione Editori Sardi si presenta anche quest'anno a Torino, forte della solidarietà attiva della propria nutrita base di soci, che ormai sono 29, tra breve 30, facendo ricorso alla propria capacità organizzativa e progettuale che deriva da anni e anni di esperienza, ha allestito non soltanto un'esposizione di estremo impatto molto apprezzata dal pubblico, ma anche un programma culturale ricco e articolato. Abbiamo registrato il grande successo di pubblico per la presentazione dei 2 libri della collana di Liscio, Il racconto del Medioevo sardo, coordinato da Alessandro Barbero, e stiamo proseguendo un po' su questa scia, offrendo uno sguardo, diciamo, plurale e molteplice su tanti aspetti del nostro patrimonio culturale, sugli ambiti che vengono toccati dalla produzione libraria, spaziando dalla narrativa alla saggistica, ai libri per ragazzi. Torino a parlare finalmente di Medioevo in Sardegna. A San Lurio aveva detto non sono molto preparato, oggi si è preparato completamente. Sono un po' più preparato perché qui abbiamo presentato questi 2 meravigliosi volumi sulla Sardegna al tempo dei Vandali e dei Bizantini e sulla Sardegna al tempo dei Giudicati, quindi l'intero Medioevo sardo. I colleghi sardi mi hanno fatto l'onore di chiedermi di partecipare a questa presentazione e quindi ho letto e adesso so qualcosa di più sulla storia della Sardegna. Per esempio so che certi stereotipi sull'isolamento della Sardegna o così via, i miei colleghi ormai li hanno buttati via. È proprio l'isolamento che diciamo è centrale nelle nostre tematiche. Parliamo di isole, di isolati, e invece siamo in un Mediterraneo in cui già nel Medioevo si parlavano, commerciavano. Ma nell'antichità come nel Medioevo, certo. Una delle cose significative che sono emerse anche dal dialogo di oggi con i colleghi sardi è che la Sardegna non si può studiare se non come parte di un sistema, che sia l'impero romano, che sia l'impero bizantino, che sia il mondo catalano o il mondo dei comuni italiani con Pisa e Genova. La Sardegna non è mai stata nell'antichità e nel Medioevo una terra chiusa, isolata. Un po' più isolata probabilmente è stata nell'età moderna, quando la crisi economica, demografica effettivamente ha inciso su quella che una volta era un'isola molto prospera e che poi lo è stata meno. Un feudalesimo originale, anzi un non feudalesimo sino agli aragonesi. Ma anche lì il termine feudalesimo è un termine molto ambiguo. Certamente un potere pubblico, ecco, perché quello che va contrapposto è l'esistenza di un potere pubblico, per cui la gente, se deve chiedere giustizia, la chiede a dei funzionari di un re, oppure lo chiedi al signore che per nascita è il padrone del castello. Questa è la differenza. In Sardegna, più a lungo che altrove, è resistito effettivamente un potere pubblico. Poi, nel corso del Medioevo, con l'arrivo dell'aristocrazia genovese, pisana e poi dei catalani, invece, come dire, si è adeguata a quello che era il resto dell'Europa medievale, cioè con una privatizzazione dei poteri. La Regione, presente con un suo stand anche quest'anno alla Fiera del Libro di Torino, una vetrina nazionale e internazionale molto importante. Non potevamo non essere presenti, siamo qui con un'offerta culturale relativa, insomma, alla produzione degli autori sardi e degli editori sardi, e crediamo che questo settore, anche se già molto vivo e effervescente, abbia bisogno di grande sostegno e lavoreremo per sostenerli e per innovare anche la legislazione in materia. Aviazione dell'esercito, una storia non molto conosciuta, ma sarebbe importante che lo fosse.
Sì, in realtà la storia dell'aviazione dell'esercito che era conosciuta era quella che partiva dal 1951. Questo libro riporta alla memoria una storia dimenticata, soprattutto nell'ambito dell'aviazione dell'esercito, che fa risalire la nascita del servizio aeronautico alla fine dell'Ottocento e quindi riporta alla luce quella che è la nascita del volo militare in Italia, che avverrà proprio a Forte di Burtino a Roma nel 1884, ma mostra anche l'evoluzione del volo militare attraverso un processo sia di ristrutturazione di tutte quante le unità militari stesse, che porteranno poi alla trasformazione dell'arma aeronautica dell'esercito in aeronautica militare italiana nel 1923. Quindi un'evoluzione storica con tante scoperte casuali e quindi che hanno arricchito le pagine di questo libro. Al Salone del Libro si leggono tanti romanzi, tanti saggi. Uno spazio è stato dedicato anche alle storie delle forze armate e questa è una delle pagine. Sì, perché il libro parla della storia non solo dell'aviazione dell'esercito e quindi dell'esercito, ma parla della storia di tutte le forze armate e di tutte quelle componenti aeree di tutte le forze armate, perché parliamo della nascita anche della componente di volo della Regia Marina nel 1913, parliamo dei primi piloti addirittura della Guardia di Finanza che saranno formati dal servizio aeronautico dell'esercito, ma parliamo anche per esempio del volo postale italiano che volerà proprio qui da Torino verso Roma con la prima posta nazionale. E parliamo anche delle poesie di D'Annunzio che ritraggono momenti della storia del volo, come la prima campagna in Libia del 1911, in cui l'Italia sarà la prima a essere schierata come unità di volo. Parlerà del primo bombardamento aereo appunto nazionale, ma si parlerà anche delle imprese dell'Italia sia sul Monte Everest nel 1973, dove l'Italia scriverà pagine e raggiungerà un record mondiale, arriverà con 2 elicotteri AB-205 a 6.500 metri quota. Così come si parlerà dell'impresa del viaggio che porterà i primi aviatori italiani a raggiungere Tokyo, ad essere celebrati addirittura dall'imperatore giapponese. Alberto Cocca al Salone del Libro. Il libro è un successo in realtà, il tuo libro. Ma è un ritorno con un ruolo diverso, l'ho presentato l'anno scorso, quest'anno vengo con uno spirito più ludico, giro, compro libri, guardo un po' che succede, spero di trovare qualche VIP, abbiamo visto Alessandro Barbero, fra 2 ore c'è Gianni Morandi, ma ci sono anche dei premi Nobel, ci sono anche degli scrittori straordinari, e bisogna raccapezzarsi in questa bolgia dantesca, ma è un bellissimo segnale perché tanta gente innamorata dei libri è un bel segnale, un bel motore di cultura e di amore per un mondo di parole, di pensieri ideali, quindi tanta gente al Salone del Libro è sempre un ottimo segnale. Non soprattutto che gli italiani non leggevano affatto, ci sono ore di fila per entrare. È un prezzo che comunque si paga, ore di fila per entrare, però il premio di queste ore di fila è qualcosa di veramente interessante. Molte volte si fanno ore di fila per vedere un brutto concerto o una brutta partita di calcio che ti delude. Qui la delusione non c'è mai perché ci sono tante case editrici, ci sono tanti buoni libri, quindi è un premio per tanta pazienza. Poi alla mia veneranda età è molto più faticoso fare la fila, i ragazzi hanno entusiasmo, hanno passione. Sto vedendo un sacco di ragazzi al salone, questa è secondo me la cosa più bella. Si dice che i ragazzi non leggono, quello che sto vedendo nel salone di quest'anno è pronto a confutare questa tesi. Al Salone del Libro la Fondazione Monteprama. La Fondazione Monteprama non poteva non essere uno dei luoghi iconici della cultura, un appuntamento in cui si incontra davvero tutto ciò che si muove in Italia e non solo, in questo momento nell'ambito della circolazione delle idee, della valorizzazione, soprattutto delle varie forme di arte e di cultura italiana. Certo, l'editoria è uno dei motori di questa circolazione e la Fondazione Monteprama, che ha pure prodotti editoriali e che pure partecipa con le sue ricerche, con le sue attività di didattica e con le sue attività di promozione alla circolazione di queste idee, non poteva che celebrare in questo luogo 50 anni dalla scoperta del più grande patrimonio statuario a tutto tondo del Mediterraneo
occidentali. Abbiamo iniziato qua, proseguiremo durante l'estate con il nostro festival e con le nostre celebrazioni sia al Museo di Cabras che sui siti archeologici della Fondazione e non solo, anche naturalmente in altri siti archeologici della provincia. Panorama Sardo, in collaborazione con Cofimer, il primo consorzio di garanzia collettiva fidi a sostegno del terziario, in Sardegna. Con Remosa, l'energia green del futuro è di casa. Suentu, vini nuovi da terre antiche. Fratelli Cellino, la qualità è emozione. CNA, l'associazione degli artigiani e delle imprese italiane. Grafiche Ghiani, l'esperienza di una vita, l'innovazione più avanzata. SE Trand, settore ecologia, dal 1979 al servizio dell'ambiente in Sardegna.